partiti cavalli della quarta corsa sulle spalle Marcolino Joff mentre Ortos si è messo un po' più discosto dagli avversari prima parte di gara abbastanza brillante con Kibet in leggero vantaggio nei confronti di Pettirosso questi due agiscono virtualmente in coppia con Racemifera che comunque lì questi primi tre poi Secret Garden che si aggiunge a fare il ventaglio dei primi quattro dietro a questi Agri Dilmoro, San Virdis che va invece per corsie più interne Marcolino Joff che cerca corsie più esterne e ancora Ortos in coda a due lunghezze dal penultimo siamo già addirittura d'arrivo e Secret Garden rompe gli indugi e va ad attaccare Kibet passa il leggero vantaggio con Racemifera che ci prova, stessa cosa per Agri Dilmoro San Virdis che deve cercare lo spazio, Marcolino Joff che cerca l'anticipo lungo insieme ad Ortos Secret Garden in questo momento è in vantaggio attaccato all'esterno da Marcolino Joff ancora più pericoloso dall'esterno è Ortos che si mette in marcia Secret Garden sta sfruttando il pesino ma Ortos si fa sempre più minaccioso insieme a Marcolino Joff con Secret Garden contro Ortos nelle fasi finali Ortos la mangia definitivamente bella interpretazione per Giuseppe Ercegovic al doppio in giornata il training è quello di Ciro Luongo così come i colori la quota di Ortos è di 7,25 al secondo posto Secret Garden al terzo Marcolino Joff numericamente 1,8,6 l'ordine d'arrivo con Marcolino Joff forse un filo sacrificato ma ovviamente l'ordine d'arrivo ufficioso è 1,8,6 la quota al tot di Ortos era 7,25 direi abbastanza alta rivediamo il frontale per riapprezzare ancora meglio la vittoria di Ortos che dalle retrovie è stato autore di un grandissimo recupero e questo è quanto anche per la quarta corsa da Capanelle è tutto